E deve guardarsi nello specchio E rendersi conto che è tanto giovane E ricominciare a vivere tutta una nuova vita D'accordo, d'accordo, d'accordo Salve Oh, salve So che è il tuo compleanno Ti va di uscire a bere qualcosa? Solo a bere qualcosa? Non vuoi proprio? Voglio entrare a bere qualcosa Entrare? Entrare Carino Abiti qui da molto? Sì Siediti Sì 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 Sì